Buon Vesco e Santa Sera di Santista. Giusto appunto questa Santa Sera. Il silenzio della notte sotto la luce delle stelle, nello splendore della luna, formo la Santa Caterina. Però a nome delle bandi mazzine della mamma, con parola di uomo e di multa, formo la Santa Società. Io ti appresso con mia, giuro, di rinnegare, tutto fino alla settima generazione di bandi, tutta la società comunale, veramente, non ce la conoscevo più, tutta la società, non ce la conoscevo più, non ce la conoscevo più, non ce la conoscevo più, adesso devo riguardare l'omore nel posto dei miei saggi e fratelli. Allora, non mi è arrivata una sera all'anno, non la passò a me, prima, seconda e terza votazione sul conto di Butte e Giovanni, se prendono conoscevo, non è un saggio fratello fatto, non è un saggio fratello fatto, non è un saggio fratello. Sotto la luce delle stelle, sotto lo splendore della luna, formo la Santa Caterina. A nome di Garabaldi mazzine della mamma, con parola di un'unità, formo la Santa Caterina. Grazie.